Avrebbe un posto migliore Ragazzi i piedi dovrebbero essere tolti dal mondo La gente dovrebbe tagliarsi tutti i piedi Non servono a niente Tutti con le protesi Ragazzi Tanto ormai ci sono le protesi bioniche Tutti con le protesi bioniche Così fate meno fatica a camminare E non vi puzzano i piedi Ditemi la parte negativa Non vi dovete tagliare le unghie dei piedi Non puzzano Fate meno fatica a camminare Parte negativa Nessuna Fica Latte cognac Mi passa tutto Muoio sul colpo Mi uccidi Sì sì ma io l'ho detto Quando sono malato Oppure quando ho sonno E' finito E' finito Infatti ragazzi oggi ci facciamo bannare Spariamo la n word in chat No che in chat No no non scrivete la n word in chat Napoli L'ho detta Napoli Great posto Ma non ci vivrei Come disse silent una volta Eccolo il molly Eccolo il molly Il molly che ci raida Benvenido Ciao molly Mi dai un po' di forza Che sono il rank ed in diamond Che sennò mi demotano per inattività molly Eh Il game prima l'ho dovuto carriare io Però per fortuna è andata bene Dai Non passare di lì Pazzo Che c'è un nautilus qua Ragazzi se mi fanno il surprise ma da fuck Ancora mi incazzo Quindi io ci vado dritto Se muoio do la colpa a Riot Games Tanto lo fanno tutti Olè Facciamo qualche bel minion Più 60 gold in saccoccia E ormai ci abbiamo anche mezza pensione fatta Capirai Tanto non si paga l'iva sulle uccisioni Perché non è un lavoro legale Altro ragionamento ragazzi Giusto per Come dire Per farvi ragionare Perché a me piace Rendere L'Italia del domani Un posto più culturato Allora pensateci bene Se è un lavoro legale Potete tassarlo Sapete quanto si paga un sicario Ecco Finisce qua il discorso Ve lo assicuro Oh guarda qua che rimbalzone Oh cazzo Beccati questo Nautilus brutto coglione Con il palomboli Nooo Il mio minion Bar di merda Brutto idiota Con la barba Ha salutato Ha salutato molly in chat Ragazzi se molly non saluta in chat Me lo bannate Giuro O ha fatto il raid E poi è andato via Se no se arrivate Non salutami in cazzo Giuro Se molly arriva Non salutami in cazzo Sì ho preso una cura non maxata Perché? Perché posso? Ecco perché Questa è letteralmente la definizione di potere ragazzi Fare le cose perché potete Non perché dovete Ecco perché Dove l'ho imparata? Corso online Sull'autocontrol Dov'è? Oh eccolo qua il molly Ciao molly No oh molly Saluta Merda Favoloso Oh vale Grazie amore Bentornata Grazie per il sub Grazie per i tuoi 80 mesi Come ho fatto a non prendere quel minion? Non è possibile Questo gioco è buggato Fa schifo Non è assolutamente arrivato il colpo Un secondo dopo che è morto il minion E semplicemente l'abilità è partita Perché l'avevo targettato prima Come è possibile che Riot Games Sia una compagnia così schifosa? Non riesco proprio a capirlo Questo gioco Cazzo Tutte le volte che tiro qualcosa E lo manco Lo manco per colpa sua Non è possibile Che riesca Che semplicemente Non abbia mirato bene E che non abbia la concezione Delle hitbox del gioco Che non capisco E non capisco un cazzo di videogame E programmazione Scusate ragazzi Non voglio fare critiche sociali In streaming Oh mi è partita una bella emote Guarda Non sbaglio Ho fat fingerato il testo delle emote Ragazzi volete rendere il gioco più divertente? Allora avete le dita cicciotte Oppure siete poco coordinati? Perché io non ho le dita cicciotte Purtroppo Vorrei essere un po' più cicciotte Mi farebbe comodo Nella vita Le persone mi vorrebbero più bene E Quando sei un magro di merda La gente ti odia Ma quando sei grasso Invece no Grasso non si può dire E io lo dico Eh Bruno Teal E Se avete le dita cicciotte O siete poco coordinati E volete rendere il gioco più divertente Di fianco a ogni tasto importante Il flash Lì La roba del genere Metteteci un tasto Che fa qualcosa di strano Non fatevi le macro Perché in effetti Mi sembra che siano bannabili Ma fate Metteteci le emote O roba del genere Così quando fat fingerate Fat fingerate le emote E gli sparate una bella emote Nei denti Oh Ecco perché ragazzi Signori Consiglio gratuito Per rendere l'ol Un gioco divertente Io non so Cosa vi devo dire Prima ho mangiato la minestrina E adesso la condisco Con tutto il muco Con tutto il muco Che tiro su Che schifo Non dite stronzate Brutti idioti Vi conosco in chat Merdoidi Oh Vail Ma tu fai più schifo di me Ah no forse no Oh forse si Per un secondo Vacca troia Quanti danni Oh bro Ma che cazzo è Vaffanculo Perché fate Tutti quei danni Oh ma questo qua Ah Grande bro Hai fatto la mossa del secolo Non l'avevo capita io Guarda sto rimbalzo Adesso il miner ovviamente Prenditela sempre Con i più deboli Questo ti insegna Karate Kid Che un giorno Non saranno più debole E ti tirano un calcio in bocca Però fino a quel giorno Ti agoghi Oh mamma mia Che fallimento Dove te l'hanno insegnato Quel trucco eh Media shopping Oh guarda questo Mamma mia Troppo forte Ma perché sono così forte Sto gioco Non è possibile Guarda Ho farmato un minion Con una spell What the fuck Non troppo forte Oh Ho hittato una spell Ma come sono forte Sto gioco Oh guarda Guarda Due minion Con una spell Me ne rendete conto Non sto frizzando Sono un troll Troppo forte Bro pushò anche questo Dai tanto non l'ha recollato Sono delle pussy Guarda Bro ma veramente Mi ha recollato nei denti Perché la gente Mi ha recollato nei denti Quando gioco support Porca troia Perché i miei support Mi recollano nei denti Non ce n'è uno Che mi aiuti a pushare Le wave Tutte le volte Mi lasciano sempre La wave in slow push E tutte le volte Gli avversari La frizzano Ogni fottuta volta Io non ho capito Sarò demente io A quanto pare Porca di quella puttana Allora sai cosa faccio To Io la wave la push Boh Blocca quella Nautilus Brutto imbecille Cazzo l'ha bloccata Boh Eh niente Non è andata molto bene Me l'aspettavo migliore No C'ho un raffreddore Vale C'ho un raffreddore Sono stanco La sera con il raffreddore Eh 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 C'ho piena di voglia Di vivere Daga Attack speed Lume di controllo Eh via che arriva Lo starnuto Eh dios Eh No è andato via Rovinata la vita ragazzi Quando Vi riservi Quando non riesco A starnutire Figa È come se mi rovinassi La vita Non è E via che mi si è ritappato Di nuovo un orecchio Puttana La schifosa bastarda Di tua nonna Ma bro Ma perché Quella Q Porca troia Ma i Bartmaine Che cazzo fanno Tirano le raglie Di un metro Quando giocano Ah questa Non dovrei Pusciarla Fermo Giochiamo Pensato Va Guarda questo Eh Non me lo fate più Eh L'audio L'audio del carretto Non ci avete Il coraggio Di mandarmi L'audio del carretto Perché non lo perdo più Ragazzi Adesso che Che ho Il superpotere Eh Chi lo perde Il carretto Con il superpotere Vedete dove cazzo Beh io la prendo questa Se mi chiude E mi uccide E mi arrabbio Via scappa Scappa Andale Andale Dove cazzo è andata Vieni Oh da boh Oh eccola qua Lei è micchiestata questa Vabbè Ciao tifaret Come vai Non penso che sia Un gran saluto Come vai Però non importa Come va tifaret Bro Non puoi Flashare via Con i legnati Bardi in testa Cazzo Ridammelo Ladro Zewi Ma non c'è Un mondo A tirare Una padellata In testa Zewi Dio buono Non puoi Non puoi Incolare La fottuta Storia Della cotoletta Milanese Ma chi cazzo è Il mondo Che gli permette Di farlo Teste di minchia Bastardo Ancora non hai capito Che devi Padellarlo Quel bastardo Lì Oh No Il carretto Ecco sì Bravi Vedete il carretto È l'unica cosa Che sai dire Da chat Il carretto Il carretto Faccio vedere Io il carretto Coglio Guarda sto carretto Come lo farm Oh cazzo Non sono sicuro Di farmarlo Porco Di quel fottuto Bastardo Era proprio Messo male E quel carretto Mannaggia Al cazzo No Ho cominciato A perdere i mini Non ho perso Il focus In me stesso Ah ma adesso L'ho ritrovato Guardate Presi tutti Easy Non fatemi partire Il comando Il carretto Ragazzi Per favore Possiamo trovare Un Un accordo Tanto non lo può sapere Nessuno Lo sapete solo voi Do 5 euro A tutti quelli In streaming Se non Testimonio Non ho perso Un carretto Giuro Ma sto bardi Che cazzo fa Io non ho capito Questo tizio Gira Per la mappa Tipo Prende il tè Oh Il mio team Sta Sta di nuovo Un'altra volta Intando Che novità Guardate sti schifosi 3 0 4 1 Mamma mia Ho imparato a giocare Raga Fate cagare Non ci credo Che avete Recollato Ma non me ne frega Ci cado lo stesso Nella vostra trappola Perché voglio caderci Mi riferisco Farmarmi Minion Raga veramente Avete Recollate Ma dove cazzo Stiamo giocando Qua in Bangladesh Dov'è Bangladesh Ma è un posto O una città Bangladesh Aspettate un secondo Bangladesh Bangladesh Sembra essere un paese A quanto pare Calcutta Ma dov'è Ah Ho capito È in India Cioè vicino all'India Ho capito Ho capito Raga Non c'è bisogno Di urlare Prendiamo questo Andiamo Per suo Minion Mi so per il Bangladesh Questo me lo ricorderò Passiamo a volte Che vado in Bangladesh Io lo ricordo Ma cosa ne so Io vale Del Bangladesh Figa È un paese importante Il Bangladesh Ma sei un bidone Oh Vain Outplayata E adesso cosa fai? Ah mi outplaya lei Dai Niente Però Però fai schifo Vain Io faccio Straschifo Perché veramente È tipo una settimana Che faccio Tutt'altro Ma veramente Sei mostruoso Figa Ho visto 700 errori Tutti insieme E stavo intanto Vedendo pure i miei Fai veramente cacare Che sfiga Che non ha rimbalzato Uh mamma mia Meno male No bro No dai Siamo amici Fai il bravo tizio Sei 0-4 Non fare il brutto stronzo Ok Ok bravo Easy E anche oggi 0 morti Eh vacca troia Figa mia Mi è esploso un coso Non so cos'è sia Mattia Cos'è Cos'è Fonpen Sarà mica La marca di preservativi cinesi Io mi esalto Mi sforto Quando ti vedo correre Guarda qua che Guarda qua che corridora Mi chiamami sfortuni Si darà un'accelerata Con quelle due pope A cosarle così Che è una roba impressionante Oscilla tutta Cazzo C'ha tipo Potere oscillante Di dio Non voglio essere Un Qualche tipo di marpione Ma proprio Guardate come cammina Non ha senso Cazzo Cioè se bicchi qualcuno Mentre stai correndo Con due pope del genere Lo uccidi tipo In realtà ragazzi Mi sfortuno Non è un uomo Ascoltate me Fermi Vi rivelo un'altra Un'altra Verità del mondo Ascoltatemi Ragazzi Tacete Giuro se si scrive Anche un solo bastardo In chat lo banno Tacete Voglio il completo silenzio Quando vi racconto le storie Ma sei un bidone Porca di quella puttana Allora So che avete il delay Quindi vi perdono Comunque tacete Voglio il silenzio In chat Ok Silenzio Allora Mi sfortuno in realtà Oh cazzo C'è il minion Fermi Dove è Vayne Dove è Vayne Ah ma Vayne è top Allora qua si fa arma Via E Mi sfortuno in realtà È un uomo Infatti È una trap Di rune terra E volevano E volevano anche rappresentare Un uomo E in realtà Non ha le tette Sono due sacche di metallo E cammina in quel modo Perché se vi passa di fianco Mentre Mentre cammina in quel modo lì Con queste sacche Piene di palle di metallo Atomiche Vi uccide Anzi Volete Mentre Racer Beccati Oh cazzo Beccati questo Scemo Oddio Ma te ho devastato Ma te sarai Degli scemi Ma secondo me Mi devasta lo stesso Questo tizio 0-4 Non ci voglio credere Ma secondo me Succede Sbaglio Vayne ha fatto Delle kill Vayne non deve Fare delle kill Non va bene Non va affatto bene Grazie Grazie 12K1N9 Amico di C3P8 Mi sa che non era 8 Alla fine Era O Forza C3PO Me non importa Prima o poi Avranno fatto anche l'8 C'è un raffreddore C'è E' una roba seria Bro Bro Fatti i cazzi tuoi Serio Ma che cazzo è Stun Mamma mia Sei un mostro Io t'ho anche creduto Fai schifo Sei un mostro Non mi guardare mai più Ho preso l'assist Ok Andiamo bene Questa l'ho colpita? Sì Boh Doppio assist Mortissimo Sei un grande bard Saremo amici per sempre Ma braccio Vedi ecco primo Allora braccio Visto che vi ho chiesto Primo Primo insegnamento Della DC ragazzi E a DC non prendono più Le kill Non siamo più in season 5 Voi da di carry Dovete fare il support Questa vein Ha 6 kill Quindi sta sbagliando Voi da di carry Dovete prendere le kill Soltanto Dal minuto 20 in poi Da lì potete prendere le kill Prima Non dovete prenderle Perché fa male Non va bene Se state prendendo le kill Da di carry Prima dei 20 minuti È sbagliato Sbagliate Ma che cosa ci fate? Ci comprate gli infiniti? Falliti Cosa ci fate con gli infiniti? Oh cazzo Beh no Però se non hai neanche Ha vinto lo stesso Ha vinto lo stesso Ha vinto lo stesso Perché c'aveva la Guinness Ha vinto lo stesso Quanto pare Ma ha sbrullato in faccia Che c'era la Guinness Rip C'aveva le kill Rip Oh vedete Mattia è quello Che lei capisce subito Le cose Mattia come cazzo Fai Così bravo A questo gioco A te Silenzio Silenzio 12k1 N9 Per favore La cosa più importante Nella vita È imparare ad ascoltare 12 Mi raccomando Quindi a quanto pare Ve mi piscia in culo Capisco Non ho startato il loro cosa E io? Ci ho provato Abbiamo perso la torre Top e basta Si arriverebbe Della visual Libro Ma io non sto facendo niente Questo game No Bro A parte la stialare da Dianna No Quello molto brutto Oddio Pure da Tutto goldino Te la fai La cosa Godley Com'è Il rimbalzo Coglione Fallito Imbecille Coglione Beccati sta palla Mamma mia Stevei in tutte e tre cose Ho preso uno shutdown Easy Mamma mia Ma quanto è facile Sto gioco Ragazzi Ma adesso ho capito Come ha fatto Richard Da arrivare di due Sto scherzando Richard Ti prego Metti ancora Le mie clip È l'unico modo Che ho Per farmi conoscere Mi sa che questo Non è un buon fight Giusto Oh cazzo Cosa sta succedendo La gente scompare Ricompare E poi scompare È ancora vivo Quel tizio Adesso non più Mamma mia Che sfiga Golden shower Su Diana No Oh ma c'è un buon Farm Volevo perdere Il carretto Non mi serve Ragazzi È solo per i Per i Insomma avete capito Ehi Perché non ha preso Danno questo Ah giusto Ha comprato Un item di armor Ehi L'avevo schivato Lo stesso Mi sa Bro che cazzo fai Non fare minchiate Bard Ti seguo neanche Se mi dai 5 euro Sei sì però Eccolo Lui ha comprato Un oggetto Che dà 15 di armatura E la mia Q Noi ha fatto Più niente Godlike E vedete Ciao De Zoran Come stai Bellissimo Ma il mio team Grande frati Sa che stanno Un po' Intando Easy Eh però Rip Devo tirarla Un po' dopo Ma se la tiravo Un po' dopo Dopo smite Eh vabbè Io il mio L'ho fatto Ragazzi È così facile Ma così difficile Ah la mur Che fatica Eh vacca Troia Mary No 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 Mary C'è il drago Fra 50 secondi Recogliamo Recogliamo Spendiamo Tutti i soldi Che abbiamo guadagnato Fermi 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 Voglio anche questi Così mi compro ABF Tanto torna Abbastanza in tempo Qualcosa Chi è che mi ha fatto Il sub Sertighi Non è possibile Io a cane Venerdì Ho l'esame Della patente E mi sto cacando Sotto un sale Cazzo Buo Buo a cane L'esame Della patente Ma quale Quale Quello Quello Scritto O quello Del broom Ciao Sertighi Comunque Grazie mille Per il secondo Mesi di sub Ma chi ti ha portato Ah Risabba E vacca Troia Figa Questa qui Veniva dall'anima E vacca Puttana Sa di morte Anche Bro Questa Sei brutta Sei Bard Tu sei brutta Te hanno Mamma mia Pure smaitato Quel Mamma Ma che cazzo Succede Mammina Per favore Ok Usiamo questo Così almeno Vediamo Che cazzo Fanno questi Bro Ma come avete Fatta a perdere Anche c'era Antre D'altra parte Ma che cazzo Fate Teorico Ah ok Ok Dai Dai Che sei good Eh Mi tocca usare La mia mossa finale Minchia ma non riesco Neanche a killare I minion Cazzo Con il bar Eh rip Ci hanno Pishati in cule Non ho più scelte Devo Pisharmi addosso Cioè Vole dire Devo Stare più safe È un attimo Ragazzi Ci si sbaglia In tre secondi Sapevo di un player Dell'LCS Che giocava Di carry Si è pisciato Addosso Sul campo Eh Sì Ma non penso Che abbiamo perso La colpa mia Non sono stato Molto utile Ma Ho fatto il mio E sicuro Non sono io Quello che ha dato Un milione Di cose Avei Guardala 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 Troia Ragazzi Come l'avete fatta Di diventare così Figa Siete un po' Dei mostri deformi Siete un po' Dei mostri deformi Dolono No